Recitiamo il rosario in onore di Dio nostro Padre, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Ammi. Credo in te, oh Padre, credo nel tuo amor, nella tua mano, oh Padre, che guida il mio cammino. Credo in te, oh Padre, credo ogni giorno in te. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. So bene chi sono io, voglia o pollina al vento, so che tu sei il Signore. La notte e il giorno io chiamo te. Credo in te, oh Padre, credo nel tuo amor, e la tua mano, oh Padre, che guida il mio cammino. Credo in te, oh Padre, credo ogni giorno in te. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Saremo sempre insieme, saremo sempre uniti. Con te, oh mio Signore, il mondo intero conquisterò. Credo in te, oh Padre, credo in te, oh Padre. Credo in te, oh Padre, credo ogni giorno in te. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Vorrei con la mia fede, vorrei con il tuo amore, poter scaldare il mondo. Per questo invoco soltanto te. Credo in te, oh Padre. Credo nel tuo amor, e la tua mano, oh Padre, che guida il mio cammino. Credo in te, oh Padre, credo ogni giorno in te. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Tu sei la mia speranza, in te solo confiderò. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come erano i principi e d'ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi, governa me. Che ti fui affidato dalle pietà celeste. Amen. Te lo diamo, Trinità, nostro Dio, ti adoriamo, Padre dell'umanità. La tua gloria proclamiamo. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Primo mistero. Si contempla il trionfo del Padre nel giardino dell'Eden, quando dopo il peccato di Adamo ed Eva promette la venuta del Salvatore. Il Signore Dio disse al serpente, poiché tu hai fatto questo, sì, tu me l'hai detto più di tutto il bestiame e più di tutte le bestie selvatiche. Sul tuo ventre camminerai e polvere mangerai per tutti i giorni della tua vita. Io porrò in emicizia tra te e la donna, tra la tua stirpe e la sua stirpe. Questa ti schiaccerà la testa e tu le incidirai il calcagno. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come un cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi e d'ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti puoi affidato dalle pietà celeste. Amen. Te lo diamo, Trinità, nostro Dio, ti adoriamo, Padre dell'umanità, la tua gloria proclamiamo. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Secondo un mistero si contempla il trionfo del Padre al momento del Zviat di Maria durante l'Annunciazione. L'angelo le disse, non temere Maria, perché hai trovato grazia presso Dio. Ecco, conceperai un figlio, lo darai alla luce e lo chiamerai Gesù. Sarà grande e chiamato figlio dell'Altissimo. Il Signore Dio le darà il trono di Davide, del suo padre e regnerà per sempre sulla casa di Giacobbe. Il suo regno non avrà fine. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimette a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ed ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fai affidato dalla pietà celeste. Amen. Te lo diamo, Trinità, nostro Dio, ti adoriamo, Padre dell'umanità, la tua gloria proclamiamo. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Il suo mistero si contempla il trionfo del Padre nell'orto del Getsemani, quando dona tutta la sua potenza al Figlio. Gesù pregava, Padre, se vuoi, allontani da me questo calice. Tuttavia, non c'è fatta la mia, ma la tua volontà. Gli apparve allora un angelo dal cielo a confortarlo. In preda all'angoscia, pregava più intensamente e il suo sudore diventò come gocce di sangue che cadevano a terra. Ave Maria piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Padre, nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre, nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo e i nostri debitori e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre, nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, come in cielo, come in cielo, come in cielo, Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre, nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo, così in terra, Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre, nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra, Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indura in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio ed ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi, governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Te lo diamo Trinità, nostro Dio ti adoriamo, Padre dell'umanità, la tua gloria proclamiamo. Te lo diamo Trinità per l'immensa tua bontà. Quarto mistero. Si contempla il trionfo del Padre al momento di ogni giudizio particolare. Quando era ancora lontano, il Padre lo vide e commosso gli corse incontro. Gli si gettò al collo e lo baciò. Disse poi ai servi, presto portate qui il vestito più bello e rivestitelo. Mettetegli l'anello al dito e i calzari ai piedi e facciamo festa. Perché questo mio figlio era morto ed è tornato in vita, era perduto ed è stato ritrovato. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta, fruadonne, e vedete il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro, che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi ed ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci, reggi e governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Te lo diamo, Trinità, nostro Dio, ti adoriamo, Padre dell'umanità, la tua gloria proclamiamo. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. A quinto mistero si contempla il trionfo del Padre al momento del giudizio universale. Vidi poi un nuovo cielo e una nuova terra, perché il cielo e la terra di prima erano scomparsi e il mare non c'era più. Vidi anche la città santa, la nuova Gerusalemme, scendere dal cielo da Dio, pronta come una sposa, adorna per il suo sposo. Udì allora una voce potente che usciva dal trono. Ecco la dimora di Dio con gli uomini. Egli dimorerà tra di loro, ed essi saranno sul suo popolo, ed egli sarà il Dio con loro. E tergerà ogni lacrima dai loro occhi. Non ci sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. Ave Maria piena di grazie, Signore è con te. Giuseppe benedetta fra donne, e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ed ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Padre mio, Padre buono, a te mi offro, a te mi dono. Angelo di Dio, che sei il mio custode, illumina, custodisci. Reggi, governa me, che ti fui affidato dalla pietà celeste. Amen. Te lo diamo, Trinità, nostro Dio, ti adoriamo, Padre dell'umanità. La tua gloria proclamiamo, te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo, Trinità, per l'immensa tua bontà. Litanie di Dio, nostro Padre. O Dio, Padre del Cielo, abbi pietà di noi. O Dio, Figlio Redentore del mondo, abbi pietà di noi. O Dio, Spirito Santo, abbi pietà di noi. Santa Trinità, unico Dio, abbi pietà di noi. Padre, Creatore del mondo, abbi pietà di noi. Padre, Propiziatore del mondo, abbi pietà di noi. Padre, Sapienza Eterna, abbi pietà di noi. Padre, Bontà Infinita, abbi pietà di noi. Padre, Provvidenza Ineffabile, abbi pietà di noi. Padre, Sorgente di ogni cosa, abbi pietà di noi. Padre, Santissimo, abbi pietà di noi. Padre, Dolcissimo, abbi pietà di noi. Padre, Di infinita misericordia, abbi pietà di noi. Padre, Nostro Difensore, abbi pietà di noi. Padre, Nostra Gioia e Nostra Gloria, abbi pietà di noi. Padre, Ricco per tutte le creature, abbi pietà di noi. Padre, Magnificenza della Chiesa, abbi pietà di noi. Padre, Speranza dei Cristiani, abbi pietà di noi. Padre, Capavolgimento degli Idoli, abbi pietà di noi. Padre, Saggezza dei Capi, abbi pietà di noi. Padre, Magnificenza dei Re, abbi pietà di noi. Padre, Consolazione dei Popoli, abbi pietà di noi. Padre, Gioia dei Sacerdoti, abbi pietà di noi. Padre, Guida degli Uomini, abbi pietà di noi. Padre, Dono della Vita di Famiglia, abbi pietà di noi. Padre, Aiuto dei Miseri, abbi pietà di noi. Padre, Letizia dei Poveri, abbi pietà di noi. Padre, Guida dei Giovani, abbi pietà di noi. Padre, Amico dei Piccoli, abbi pietà di noi. Padre, Libertà degli Schiavi, abbi pietà di noi. Padre, Luce di coloro che sono nelle tenebre, abbi pietà di noi. Padre, Distruzione dei Superbi, abbi pietà di noi. Padre, Saggezza dei Giusti, abbi pietà di noi. Padre, Riposo nelle Tribolazioni, abbi pietà di noi. Padre, Speranza nella Desolazione, abbi pietà di noi. Padre, Rifugio di Salvezza per i Disperati, abbi pietà di noi. Padre, Consolazione dei Poveri, abbi pietà di noi. Padre, Porto di Salvezza nei Pericoli, abbi pietà di noi. Padre, Pace e Protezione nel Denudamento, abbi pietà di noi. Padre, Consolazione degli Afflitti, abbi pietà di noi. Padre, Rifugio degli Orfani, abbi pietà di noi. Padre, Rifugio degli Anziani, abbi pietà di noi. Padre, Rifugio dei Moribondi, abbi pietà di noi. Padre, che estingui la sete nella nostra povertà, abbi pietà di noi. Padre, Vita dei Morti, abbi pietà di noi. Padre, Gloria dei Santi, abbi pietà di noi. Annello di Dio che togli i peccati del mondo, perdonaci, oh Signore. Annello di Dio che togli i peccati del mondo, ascoltaci, oh Signore. Annello di Dio che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Preghiamo, Padre, per i figli, per ogni figlio, per tutti i figli, noi ti imploriamo. Do una pace e salvezza in nome del sangue del tuo figlio Gesù e in nome del cuore sofferente della mamma Maria. Amen. Padre, la terra ha bisogno di te. L'uomo, ogni uomo ha bisogno di te. Ti preghiamo, Padre. L'aria pesante e inquinata ha bisogno di te. Torna a camminare per le strade del mondo. Torna a vivere in mezzo ai tuoi figli. Torna a governare le nazioni. Torna a portare la pace e con essa la giustizia. Torna a far brillare il fuoco dell'amore perché, redenti dal dolore, possiamo divenire nuove creature. Vogliamo recitare un Padre Ave Gloria per tutti gli oltraggi che riceve la Santissima Trinità. Padre nostro che se ne scegli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurra in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazie, Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetta il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Te lo diamo Trinità, nostro Dio ti adoriamo, Padre dell'umanità. La tua gloria proclamiamo, te lo diamo Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo Trinità, per l'immensa tua bontà. Tutto il mondo annuncia a te, tu lo hai fatto come un segno. Ogni uomo porta in sé, il sigillo del tuo regno. Te lo diamo Trinità, per l'immensa tua bontà. Te lo diamo Trinità, per l'immensa tua bontà. Grazie. Grazie.